La primavera della cittadina, la primavera della cittadina, la primavera della cittadina, il fatto che si svolge la cittadina, come in massa, come in grande lista, come in noi, come in grande lista, come in massa, come in grande lista, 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 come in grande lista Salino Salino Un tiro a destra ancora la torre del governatore di Spinella Si salivano con un ruolo ultimato che è venuto avanti La destra è con me ne guardo La cosa si sta per il gioco di voi e vanno a chiudere Me ne guardo